oppalo vai vai di là e poi esci gambettine gambettine vi devo comprare vi devo comprare vi devo comprare le zeppe o vi devo comprare e ma figa se metti le jonca me salta su salta su su sta faccio dopo vai via diritto dai ancora hai fatta bene hai fatta molto meglio di me il vito dove è andato devi dargli fiducia a questo perché viene tanto sotto oggi è quello